Gira, gira, gira attorno come a casa abbiamo le onde del wifi Passa, passa qui da me, che di onde vorrei quelle del mare ma a te Vivi, vivi sempre a tempo, dai smetti di contare, vieni via con me In un posto fuori di testa, buttiamoci che tanto tu lo sai che io non perdo tempo Ciao, sono Elisa, ho 21 anni e vengo da Pesaro Studio canto dall'età di 8 anni, anche se in realtà canto da quando sono uscita dalla pancia di mia madre praticamente Partecipo nella categoria interpreti e la canzone che vi presenterò si titola 18 anni, scritta da Giovi e Miki Partecipo al Festival di Rimini perché comunque è sempre una bella opportunità Cantare con un'orchestra dal vivo e anche perché voglio far vedere quello che so fare e quello che so dare e trasmettere E perché no anche per vincere in bocca al lupo a tutti Sembrava lento, era tutto spento, ma con te lo sento che non sto